distruggente bellezza di frida calo ho smesso di contare le volte in cui arrivata alla seconda riga ho cancellato e riscritto tutto nuovamente cercavo un inizio ad effetto qualcosa di poetico e vero allo stesso tempo qualcosa di grandioso ma agli occhi non ci sono riuscita poi ho capito ricordando ciò che non avevo mai saputo che per i grandi cuori che muoiono nel corpo ma che continuano a battere nel respiro della notte non ci sono canoni o bellezze regolari armonie esteriori ma tuoni e temporali devastanti che portano ad illuminare un fiore nascosto distruggente bellezza